Adrano accende la festa più divertente dell'anno, aspettando il Carnevale Siciliano all'Arena dell'Etna. Giorno 29 gennaio e 3 febbraio, voci all'Arena dell'Etna. Giorno 4 febbraio, la festa di tutte le feste delle scuole di Adrano. Giorno 11 febbraio, la sagra delle chiacchiere, tutti in pista. Ogni weekend ad Adrano è festa, dal 28 gennaio al 12 febbraio, ed è solo l'inizio. Grande inaugurazione, il 28 gennaio, ti aspettiamo!